Ciao, in questo video ti mostro 3 strumenti che utilizzo per inserire un elastico in una coulisse per creare un effetto arricciato tipo quello che ho creato nelle spalle di questo abito. Il cartamodello dell'abito e la spiegazione completa per creare le spalle arricciate la trovate all'interno del workshop di cucito sulla mia piattaforma di corsi di cucito online www.cucitoespresso.it. Trovi il link nell'info box sotto il video. Sempre nell'info box sotto il video trovi come sempre l'elenco di tutti gli strumenti che ti mostrerò in questo video. Dopo aver creato la coulisse a macchina con un'impuntura prendo un elastico. Ho scelto l'elastico in base all'altezza della coulisse. Nel mio caso il passaggio coulisse è alto 1 cm, quindi posso scegliere un elastico alto 8,5 mm o 1 cm. L'elastico di qualche millimetro più piccolo, quindi quello da 8,5 mm, sarà più semplice da inserire, perché appunto un pochino più piccolo. Sto creando una doppia coulisse sulla spalla, quindi taglio 2 pezzi di elastico da inserire nei 2 passaggi. Nel corso ti spiego come scegliere la lunghezza dell'elastico. Il primo strumento che ti mostro è questo infilanastri in plastica. Nella confezione sono disponibili 3 dimensioni, da 6, da 12 e da 18 mm. Io utilizzerò quello più piccolo, che è alto proprio in totale 1 cm circa. Inserisco l'elastico nei 2 fori in questo modo. Passo poi l'infilo elastico all'interno della coulisse. Prima che la coda entri completamente all'interno della coulisse la blocco con uno spillo. Una volta che lo strumento esce dall'altro lato, fisso l'elastico con un altro spillo. Ecco qui. Trovo questo strumento molto comodo in caso di coulisse lineari lunghe, per esempio nel caso di gonne o pantaloni da arricciare in vita. Con questo strumento è molto veloce far scorrere l'elastico all'interno del passaggio. Va bene per inserire elastici in coulisse che sono grandi da 1 centimetro circa in su. Inoltre è molto comodo far passare questo infilo elastico all'interno della coulisse perché è piatto e quindi è facile da percepire e toccare sotto il tessuto e quindi anche da spingere. Inoltre, a differenza degli altri due metodi che vedremo dopo, in questo caso è praticamente certo che nell'infilare l'elastico stesso non si risvolti all'interno della coulisse. Ti consiglio sempre di verificare prima di inserire l'elastico se riesci a far passare lo strumento all'interno della tua coulisse. Ti mostro ora il secondo strumento che utilizzo, gli aghi infilo elastici in metallo. Nella confezione trovi 2 aghi, questo ideale per elastici un po' più grandi, per esempio è perfetto per il mio elastico da 1 centimetro, e quest'altro ago da utilizzare per elastici più sottili. In questo caso per esempio sto infilando un elastico alto 5 mm. Nel foro più piccolo di questo ago puoi inserire anche il filo elastico. Passo poi l'ago in filo elastico all'interno della coulisse. Come fatto per il caso precedente, prima che la coda entri completamente all'interno della coulisse la blocco con uno spillo.
Una volta che l'elastico esce dall'altro lato, fisso l'elastico con uno spillo. Anche questo strumento è molto comodo in caso di culisse lineari lunghe, per esempio nel caso di gonne o pantaloni da arricciare in vita. Con questo strumento è molto veloce far scorrere l'elastico all'interno del passaggio e va bene per inserire elastici di varie dimensioni in coulisse quindi in passaggi che sono anche più sottili di 1 centimetro, oppure per inserire elastici nella maglia. Gli aghi infatti hanno la punta arrotondata perfetta per la maglia. Infine il terzo strumento è quello classico che mi hanno insegnato ad utilizzare sin da quando ero bambina, quindi utilizzare una spilla da balia. Io utilizzo di solito 2 spille da balia, una la metto alla partenza dell'elastico in modo che sia interna e parallela all'elastico, quindi orizzontale. L'altra sulla coda in modo che sia perpendicolare all'elastico, quindi verticale. Mettere qui un'altra spilla da balia mi aiuterà a bloccare l'elastico in modo che non entri tutto nella coulisse, quindi non mi sfugga, diciamo. Inserisco l'elastico dal lato della spilla messa in orizzontale e spingo con le mani la spilla verso il lato opposto. Non mi preoccupo della coda perché ci sarà la seconda spilla da balia che la blocca. Quando arrivo alla fine tolgo la spilla da balia e spillo in posizione. Spillo in posizione anche la coda, togliendo la spilla da balia. Questo è il metodo classico e più conosciuto, ma bisogna avere a casa spille da balia di diverse dimensioni perché la spilla va scelta in base alla dimensione della coulisse. Per coulisse più piccole andrà utilizzata una spilla da balia più piccola, per coulisse più grandi una spilla da balia più grande. Ricordati di controllare sempre che la spilla entri nel passaggio. Il problema principale che ho sempre riscontrato con questo metodo, soprattutto quando la spilla da balia è molto piccola e quindi più delicata, è che la spilla tende ad aprirsi all'interno del passaggio alcune volte e poi è un problema cercare di richiuderla dall'interno. Quindi bisogna fare molta attenzione nel spingere la spilla all'interno della coulisse senza farla aprire. Inoltre è un metodo sicuramente più lento rispetto ai due precedenti, soprattutto per le coulisse lineari molto lunghe. Nel caso però di doppia coulisse come quella che sto facendo su questa spalla, la spilla da balia è sicuramente più comodo dei due metodi precedenti per la seconda coulisse, perché essendo la spilla più corta degli infilaghi è più facile inserirla di fianco a un'altra coulisse già arricciata. Con questo ago infatti sto facendo fatica in questo momento. Quindi in conclusione, secondo me, l'infila elastico in plastica è perfetto per principianti perché è molto semplice e veloce da utilizzare. L'ago in fila elastico in metallo è quello più versatile perché permette di inserire elastici anche molto sottili. La spilla da balia è il metodo tradizionale ma più lento e bisogna fare attenzione nel processo a non aprire la spilla. Io non ho uno strumento preferito, ma utilizzo i tre strumenti a seconda di quello che devo realizzare. Per questo video è tutto, se vi è stato utile condividetelo, ricordatevi di iscrivervi al canale, vi ricordo che mi trovate anche su Instagram e Facebook come la Dulsatina e ci vediamo presto per un nuovo video. Ciao!